Hubert 34 secondi e 66 E' quella fame che il vostro urlo ti regalerà E abbiamo l'area di civili e tanto L'area di quelli che paghi a peso E abbiamo tutte da chiari che se vuole Non c'è nessuno che le ascoltzerà E poi andiamo a chi si porta fino alla prossima attività E si mette davanti a un altro microfono Non che qualche cosa succederà Bianco e l'inca, bianco e l'inca Bianco e l'inca La fine del cuore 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 Abbiamo un cittadino che sappiamo La fine del cuore La fine del cuore La fine del cuore Dicella che pensiamo Marco Calderaro e Capitan Jack Sparrow, 1-9-3 14 le penalità